Gioco! Siamo? Azzurro! Siamo pronti? Come scalate? Non scalate? Dai che diamo ritmo adesso! Iniziamo ad andare a fare gol! Dai via! Andiamo! E! E! E' per gol! Bravo! Tre attacchi e zero gol! Dai! Pronto? Tra i difensori! Vado! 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 Quattro attacchi e zero gol! Pronto? Roppi! Calate! Un'attacca! Siamo! Siamo! Fuori! Bene! Andiamo a fare gol! Andiamo a fare gol! E! C! Cinque attacchi e un gol! Cambio! Vai! Forza! Vuotare! Vuotare! Pronti? Vicio! Gioca! Fuori! Bene! Bravo! Sei attacchi e un gol! Ve l'abbiamo detto che era più difficile! Pronti? Fuori! Fuori! E! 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 Sette attacchi e due gol! Pronto? Gioca! Gioca! Calma! Toc! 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 Sempre due difensori pronti! Sempre due attaccanti pronti! Gioca! Fuori! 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 Attacchiamo! Attacchiamo! Bene! Bravo! Pronto! Otto attacchi e due gol! Pronto? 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 E! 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 E ci siamo arrivati! E ci siamo arrivati! Nove attacchi e due gol! Finita! Finita! Pronto? Dai, dai! Dai che se eravate quasi arrivati! Pronto? Vai! Vado! Ho fatto il palco! Dieci attacchi e due gol! Cambio! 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 Broci attacco! Col Roglio al Giangolo.. Allora ne facciamo! Dai! Calma! Calma! Calma!